Ora è il mio turno, te lo dico io a te. Sblocca qua, blocca. C'è del... c'è del fascino. Bombo. Passo. Posso. Mezzo ti mostri, naturalmente, perché... Seppre giù mezzo a giù. Mezzo però. Bombo. Passo. Scusa, un principio azzurro non mi può uscire. Chi è questo? Passo. Hercules. Ha visto me per i muscoli, dai, Bombo. Probabilmente, pure tu. Ma non mi succedio. No, Peter Pan, no, passo. Troppo bambinetto. Passo, mi... Comunque, nelle donne ci sono persone... Ma chi è sto mò? Il stile passo? Sì, simpatico, ma... Sennò deve bombare... E fa... Passo. Basta, ultimo. Deludente, proprio. Passo, basta, basta. Sì, sì. Sì.